Ma io non ce la farei mai ad arrampicarmi su un cavo così, né nelle mie abilità Porca puttana Ellie Da qui possiamo arrivare al porto No, rubiamo la barca Li hai sentiti, no? Parlano di Tommy Come fai a dirlo? Allora chi altro è? Se fosse lui non riusciremo comunque ad arrivare in tempo Sta andando da Abby, dobbiamo soltanto seguire Potrebbe essere nei guai Sa badare a se stesso Ma che cazzo Il solo modo di aiutare Tommy è seguire Abby Se te ne vai non ti salvo più il culo Ti auguro di farcela Ma... Ma... Sì. Con calma, un attimino. Oh boys, ma come faccio a fare la stealth questa? No, no aspetta, forse ce l'ho. Accidenti. Non può vedermi sott'acqua, no? Ok, lì c'è un'uscita. Guarda lì, che sudice. Ok, ma come diamo? Uccidela! No, questo gioco è un po' troppo... Perbacco. Aspetta, corri. Eh boys, in queste situazioni è meglio correre. Non mi fa passare. Impazzisco. Giù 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 giù. Perlustriamo il centro! Vai. Edzo. Corri, corri, corri. Corri, corri. Corri, corri. Corri! Corri! Questo è? Non è nulla, non è nulla. Non è nulla. Buono. Switchiamo, mettiamo questo. Medikit tattico. Mamma mia. Dove diavolo devo passare? Ne ha già Guardi come si riparano Pulito Mannaggia Buono Oh zitto Non posso salire Non diamo le tregua C'è una porta a un punto dove posso Forbacco Vediamo come me la posso gestire Scoprite dove si nasconde Ok Buono Ma Raffa prendi anche questo Bello Bello martellozzo Bello questo pure Prendi tutto Buono Ok Vediamo anche che mi flash la gente Ok Qui E' che si può passare di qua Facciamo così Allora Switch Questo Ok guardatelo lì Vai prendiamolo Mannaggia Mannaggia L'ho intata boys Sono un giocatore fortissimo Mannaggia Ah ma era l'ultimo Mannaggia ho pure spiegato robe per costruire il silenziatore Vabbè E' buono Easy Nel chilling Sono un giocatore fortissimo Punto Oh Qui lo dico e qui lo Non lo nego Occhiolino Allora Prendi Oh Dov'è l'uscita di sto posto Ah di qua Pulito No scherzone Non si può andar di qua Scusate ma io Dove dia Aspetta ma io devo prendere la barca Ok Easy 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 Vai L'abbiamo fatto fuori tutti Mamma mia Che giocatore Ce la facciamo Ok Mamma mia Guardate come me la Come me la giosto tutta Cac Sono proprio un navigatore esperto Ma qui si è messo Si è messo a cappuccia Nessuno mi segue Allora Dov'è la ruota È vero che l'acquario si trova vicino alla ruota panoramica E io dove diavolo devo andare La posso entrare qui Vai Beh qui non penso io possa luttare niente Cioè dovrei scendere dalla barca ma Ok Niente scherzi Ok Guarda che vie Oh Golose Adesso Adesso Stai qui scendi dalla barca Vai qua No Attenzione Vai Buono Ah tuona pure Qua Ah se questo Mi ha spappolato il cervello Betta Se stai leggendo questo messaggio vuol dire che ho tirato le cuoia Spero di essermene andato triunfalmente E non per mano di qualche iena Ok Su tutto Spargerò di dove ho nascosto Ok 72 64 72 60 Ok Dove le hanno nascoste queste scorte Qua Ecco Vai vai Ok Qui abbiamo uno di questi Ok Dove lo mettiamo Dove diavolo Ok potrei metterlo tipo Allora Momento momentino Di qua Tu tiralo Cioè forse Ah vedi che c'è un passaggio lì Nel Aha Mi impuzzava un po' la Qui la situazione Ok Vorrebbe passarci Ez Ha qui un botto di roba interessante Vai Sì Non posso Ma Ah Così Con questo carrello Non penso io possa farci nient'altro Ce lo butto giù dalle scale Lo provo Proviamo Attenzione qui No in teoria qui non mi fa passare Eh no infatti Ah però Lì dietro si è creata un Buono Ok Cassaforte Allora rivediamo un attimo il codice 70 12 64 Vai Au Ma Ma Attenzione 70 Boom 64 Dovrebo andare Ez Bello clean Riapriamo Boh Dovrebbe farci sempre comodo Bottiglia Eh Ok finisce qui così Però Ok Ok qui c'è la catena Ottimo Oh speriamo di poter Speriamo rimanga su Ok Ah sempre con la barca Eh eh Attenzione signori Qui Qui andiamo a nuoto Ok Ok Lo dico in marinaio Ok no i comandi vanno bene Non ti preoccupare Ah ma che bocca Che bocca è fu presa Oh no Scherziamo Vai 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 Stucca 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 Vai E qui O faccio O mi pento Sai che ce la fai Ottimo Eh rompi un'altra roba Qui sotto che c'è Mettimo per nascondersi No Boh Però non ci sono nemici Quindi Non penso Oh Con quella barchetta Sì un botto veloce Cazzo Dicidente E C'è un modo per andarsene Vabbè tu vai di qua Easy Bello pulito Fì che è zona opzionale Ma io siamo troppo Ezza uditore Con sto cappuccio Ma aspetta Prima lascia Fammi aprire un attimo Il Ok Ce l'ho ce l'ho Facciamo così Buono X Vai No Non di qua Ok O qui me lo metti Del lutto interessante No Che diavolo fai Oh Mannaggia Sali Oscilla Nathan Drake Buono Mamma mia Un attimo ho avuto timore Che non ce la facesse Ottimo Medikit Goloso E qui Un altro fatto fuori Vedo il caricatore come scompare dall'arma E qua Misha Ho saputo che sarei tu a sostituirmi Volevo darti qualche dritta su questo nido Uno Le iene saranno essere Sanno essere scaltre Non limitarti alla strada Controlla anche i tetti Non anche loro dei cecchini Non uccidere gli infetti Gli iene che sconfiano dovranno vedersela con loro Ok Gli iene che E quando avranno rivelato la propria posizione Eliminale Non farti chiudere in un angolo Ok Perfetto Ci danno dei suggerimenti Mi piace E che faccio Abbandonare Abbandonare la barca Oddio Ammazza che location È graficamente pazzesca A livello tecnico Andiamo qui Dovrebbe vedermi Nascondo qui tra le L'erbetta Buono Posso craftarmi Delle frecce Ok Sono dappertutto Tiriamo fuori la pistola Criamo un silenziatore Ricarichiamo Lasciamo così Buono Ok Ok Proprio a pelo Ok Io qui Non so se devo farla con la barca Mi sa di sì Mi sa che l'ho intata Eh sì Eh sì Qui dovevo farla con la barca Accidente Ok Ok Red boys Abbiamo la barchetta C'è un'altra barca Eh Ciao belli In certi momenti è meglio scappare Poi A parte C'è il senso E la peppa Non vedo niente Di qua Ma Attenzione Attenzione No ok È strada giusta Mamma mia Troppo forte Ha un micro navigatore Buono Certo Sarebbe troppo facile In effetti Per lustriare qui quella zona Ho usato Delle scorte Meglio riprenderle Ok Cassettino Cassetto Anso Goloso Cassetti vuoti Non mi piaccio Qui è chiuso Oh no Ok Qui è tutto sbarrato Ho sentito dei rumori Tuono un botto Oh Bella per Seattle Tipo Londra Allora Ma niente Saliamo le scale Risolviamo questo piccolo Enigma Ambientale Cazzo E qua Wow Un bullone Bello Bello Banco da lavoro Proprio nel chilling Io direi di non Di non modificare niente Qua Accidenti Un altro Serafita morta Allora Qua Ottimo Diamo un'occhiata Un attimino Posso rompere Tipo Sono al massimo Eh lo so Non perdo mai vita Boys Mi dispiace Come se c'è qualche ingresso Ok Ah perché scommetto Che lì la porta è chiusa No Bene fammi così Oh no Oh no Cazzo Maledetti Bloater Cazzo boys E Cambia munizioni Aspetta Ho messo le Ok ho messo Quelle belle esplosive Portano purelli Boys Allora Ah Che Sei morto, cazzo C'ho troppa polvere su questa maglietta, boys Mamma mia, che diavolo ho fatto Però dammi un mutto interessante Ok Non lo vediamo Ma era proprio brutto Totalmente bene da risultare Sbocchevole Aga, aga, aga Lei già, però, privolo, ok Wow, ok Meglio di niente Stanzina segreta, eh Ok Che non c'è niente Vabbè, dettagli Scusate, ma ora come Ok, quel coso di Dove diavolo siamo finiti? In che piano? Boh Vai, prendi tutto Qui, munizioni Buone, buone shotte, belle Ricarichiamo Rimaniamo senza munizioni Poi c'è un piccolo problemino, ecco Ok Ok Buono, possiamo fare Senza indugio Bello, bello Bello, bello Poi c'è un fiume Poi c'è un fiume qui intorno Che è tipo Un po' riuscito Boh A parte, oddio, sono passati Più di 30 anni Dall'inizio dell'epidemia Dunque E poi qui, no, qui dicevo Ha detto che c'è anche il mare Quindi secondo me questa è tipo acqua Un po' salata, no? Infatti questo è il porto È ok Al mare che si è ingrossato Questa quante robe qui Colosse ci sono Boh Cazzo, non me l'aspettavo Oh, sali, sali, sali Che fai, oh? Oddio Ma In un videogioco Non ho mai visto una roba del genere Sì, qui volo Dai, ci siamo quasi Buono Mamma mia Che notatori Oddio Oddio Mamma mia Che scena apocalittica E qui Mamma mia Bagnetto sulla spiaggia Mazzasso E qui cosa abbiamo? Ma dai Non me ne privo Immagino Ti può giocare con le risorse Tutte abbassate Da prima di vederli Direi di No, ok Solo di qua Possiamo andare Sperando che sia aperto 0,25 Qua Che pizza Non va niente qua Quest'altra Dubito Ah no, è già aperta Più o meno Vai Striscia Qua sopra Almeno dentro Non piove Vero Sempre molto Oscuro Oscuro A me finché non ci sono Già Scher Va bene Ma poi Voglio vedere un attimo Una cosa Ok Ah è questo L'acquario L'ho realizzato Adesso Ok Lol Lol Qua sei Qui che abbiamo Vabbè Sempre le solite robe È dei lupi O è ancora No penso sia dei Dei lupi No magari è dell'acquario Prima dell'epidemia Ma Rimangono i segni qui Per 30 anni Oddio Non so In teoria Se non ero è ambientato Nel 2055 No 2050 Non ricordo È stata ambientata Però No Ah no Ok Sono Pensavo fossero funghi Delle infezioni Invece sono Diciamo Robbe normali Diciamo così Va bene Va bene Io boys Vedo quanto vuoi Qua la situazione Si fa interessante Di qua Niente Di là Qui per terra No C'è qualcosa qua Che non ho visto E' buono E' buono qui Prendi Come ci arrivo Da quella parte Scusate Posso Posso arrampicarmi Qua Ma Qua eccessiva Qui dubito che io possa rompere Infatti Ma Un'isola nuova Non ce l'ho mai Stato qua Lol Scopro cose Un po' A A caso Buone Mi fanno molto piacere Queste cosette Dove cazzo sei Posto molto cupo Devo dire Qua Chiusa Vediamo i condotti E qui mi puzza assai La situazione A meno che non ci sia Ah guarda qui come illumina Ok Te lo illumina Anche la luce Mantengo un po' La suspense No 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 Attiva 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 Ah c'era qualcuno Effettivamente No Ah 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 Merda Ah Stupido cane Eccessiva Qua Dio Cosa è successo Oddio Che fanno le operazioni Lol Aspettiamo un attimo Diamo un'occhiata di qua Ah qui tutti gli accampamenti Oh se c'era un cane vuol dire c'era anche un qualcuno No Owen Anche lui delle luce Ma dai Owen anche lui che è l'amico di Abby che abbiamo visto Scrivi tutto ciò che devi scrivere Già che Non ci vuole Nessuno torna vivo da quell'isola Quante volte ha rischiato la vita per te È una sua scelta Io non ci vado cazzo Allora resta Torna indietro Fanculo Owen Mani in alto Dov'è Abby Sei la ragazza di Jackson Ditemi dov'è andata E se poi ci uccidi Se accette di parlare ti uccide Voi mi uscirete vivi Mi interessa lei Cazzate Tu Vieni qui Ah così lui non vede la risposta Geniale Io per culo cazzo Indica sulla mappa dove si trova Poi fallo tu Vi conviene essere d'accordo Ok Che cosa fai? Tanto sarà già morta ormai Non ne vale la pena Fermo Possiamo parlare Non ti avvicinare Indicami dov'è Dimmi dov'è cazzo No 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 Che fai Oh C'è Devo premere qualche tasto Dimmi dov'è Ma tanto è morto No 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 Porcaccio regalo No ancora No ancora Tommy Oh si Jesse I brividi regalo Ah questa soundtrack Ecco Grazie a tutti. Grazie a tutti.